il futuro incerto è il sogno bello stanotte ho fatto un sogno e mi parea da tanto che era bello di sognare savea l'alie tutti e due savea e si volava via rasente il mare e nel guardar nell'acqua si vedea perle coraglie tante robe varie e un derfino parlante che dicea ne volete venitene a pigliare tu non volevi joe e io t'ho detto toh non c'è mica nulla di male ne piglio una manata e smetto stendo la mano così tale e quale mi desto destinaccio maledetto l'avevo messo dentro l'urinale